Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione e all'ascolto, questi podcast informativi sul territorio. Allora vado a salutare subito la nostra ospite di oggi, Simona Liguori, a quale do il buon pomeriggio e la ben ritrovata. Parleremo del fine vita e chiaramente gioco forza della sanità in Friuli Venezia Giulia. Allora, per rimanere nell'attualità, consigliera, io direi partire subito con il discorso del fine vita, visto che la mozione presentata dalle opposizioni di centrosinistra non è passata in Consiglio regionale per il veto della maggioranza di centrodestra. Chiaramente voi non rimarrete lì a fare la parte della guardona muta, perché il voyeurismo non vi si dice, e di conseguenza avrete già una contromossa per, diciamo così, contrastare, cercare insomma di portare in porto questa vostra iniziativa. È così? E così, Omar, ci sarà una proposta di legge alle Camere proprio perché il fine vita venga normato a livello del nostro Parlamento. Tu sai che ci sono diverse, intanto ben trovati a tutti e grazie dell'invito. Sapete che ci sono diverse proposte di legge che giacciono nei cassetti di Camera e di Senato. Il tema del fine vita purtroppo è dell'autodeterminazione, cioè come vorrei vivere e anche come vorrei morire se appunto qualora io abbia una malattia con esito e prognosi infausta. Questo è sacrosanto per ogni persona, è un diritto. Quindi sui diritti individuali bisognerebbe lasciare libertà di scelta alle persone. Per questo appunto presenteremo anche un disegno di legge che verrà inoltrato appunto alle Camere, al Parlamento. Ecco, la cosa importante è che, come ha detto lei, insomma, bisogna andare avanti, perché il diritto costituzionale lo prevede. Cioè, è vero che in certi casi se c'è la possibilità, insomma, è brutto a dire, ma piuttosto che patire le pene dell'inferno è giusto che io decida se devo staccare prima la spina, visto che comunque vada un giorno in più non ci guadagno nulla, no? Omar, bisogna, come dire, rendere conto ai tuoi ascoltatori intanto che ci sono le cure palliative e la terapia del dolore. Sono naturalmente cure palliative e la terapia del dolore sono un diritto del cittadino e permettono anche di affrontare e gestire il fine vita di tante persone che appunto hanno malattie dalle quali non si può guarire. La persona deve essere curata, assolutamente, non deve sentirsi sola e abbandonata. Questo è un diritto. Dall'altra parte c'è anche il diritto della persona di autodeterminarsi, cioè dire io questa cosa per me stessa ho intenzione di farla, lasciatemi libera di decidere. Quindi noi pensiamo che le cure palliative e la terapia del dolore sono sufficienti e in taluni casi sono sempre necessarie, ma non sono sempre sufficienti nel ricomprendere e tutelare ogni forma di volontà dell'ammalato, proprio di decidere per se stesso come preservare la propria dignità personale. Ecco, questa è una cosa molto importante, anche con la possibilità di accedere al suicidio medicalmente assistito. Sapete che c'è una sentenza, proprio perché il Parlamento non decide e non ha mai fatto una legge sul fine vita, c'è una sentenza della Corte Costituzionale che appunto nel 2019, questa sentenza della Corte Costituzionale ha permesso alle persone che ne hanno fatto richiesta. Sapete che c'è la battaglia, no, dell'associazione Coscioni, che ha fatto proprio per DJ Fabbo, quella persona che aveva avuto un incidente e dopo tanti anni di sofferenza, immobile in un letto, non si poteva muovere ed aveva perso la vista nell'incidente, ha chiesto appunto di poter mettere fine ai propri giorni. La Corte Costituzionale, ispirandosi a questo caso di questa persona che è dovuta andare in Svizzera per il suicidio medicalmente assistito, ricordiamoci che il discorso, se è un diritto l'autodeterminazione, non posso neanche dire chi è ricco va in Svizzera per autodeterminarsi, chi non ha i soldi deve rimanere, come dicevi tu, anche imprigionato e alieno dalla propria volontà. Quindi la Corte Costituzionale ha stabilito che in determinati casi si può appunto dare il permesso
all'ammalato di procedere con il suicidio medicalmente assistito. È chiaro che il centrodestra ha detto: ma allora qua non viene tutelato il diritto della vita, ma è una cosa che poi dilagherà, verrà fatto appunto anche agli anziani, ai disabili e quant'altro. Non c'è nulla di più lontano da quello che naturalmente è invece la tutela di un diritto individuale, di autodeterminarsi. Ecco. La domanda nasce spontanea, consigliera. Il fatto che ci sia questo ostruzionismo da parte del centrodestra nel dare il via libera a questa legge è soltanto un discorso ideologico, nel senso che molti voti cattolici potrebbero domani pesare qualora il consigliere di turno o l'eletto di turno nell'area di conseguenza si ripresenti e venga, come si dice, indicato stile Torquemada? Omar, sai, le considerazioni che possono fare le persone di fronte appunto ad un ostruzionismo tale sono molteplici. Ve ne sono quelle, molte persone pensano quello che hai detto tu anche in questo momento, che io credo che la cosa può essere affrontata nel discorso di dire: se mettiamo l'ideologia di fronte a quelli che sono i diritti della persona, allora siamo estremamente divisivi e anche ci contrapponiamo. Io credo, dal mio punto di vista, tu sai che io di mestiere sono un medico oncologo palliativista, quindi ho fatto da anni le cure palliative e la terapia del dolore, continuo a vedere volontaristicamente gli ammalati, non c'è nessuno che possa dire che io ho fatto eutanasia a persone, cioè ho accelerato il loro decesso, perché voglio dire, sapendo fare naturalmente cure palliative, la terapia del dolore, tu preservi la persona dalle sofferenze, dai dignità, ma ti posso anche dire che appunto le cure palliative che il centrodestra vuole mettere davanti a tutto, le cure palliative possono molto, ma non possono tutto, nel senso fanno anch'esse parte della medicina e comunque hanno dei limiti. La scorsa serata in Consiglio regionale hanno voluto proprio contrapporre le cure palliative al suicidio medicalmente assistito, e io guarda che cosa ho detto, ti leggo proprio un passaggio del mio discorso in aula, Omar. Vedete, colleghi consiglieri, credo che ai malati non sia utile un dibattito che metta il diritto alle cure palliative in contrapposizione con il diritto della persona a decidere per se stessa nel fine vita, anche attraverso il suicidio medicalmente assistito. Per alcuni ammalati, infatti, possono non essere sufficienti risposte quali la desistenza da trattamenti rifiutati dal paziente stesso o ritenuti futili dai medici e la sedazione palliativa. Capisci cosa intendo, Omar? Per alcune persone la sedazione palliativa, che vuol dire quando il malato ha dei sintomi refrattari alle cure, come la mancanza di respiro, ad esempio, che prelude agli ultimi istanti di vita, quindi la persona, per non farla soffrire e per non farla sgomentare quando sente la mancanza di respiro, si fa quella che si chiama protocollo per la sedazione palliativa. In quel momento lì la persona viene posta in uno stato di incoscienza, in uno stato appunto come fosse anestetizzata, capisci? Però per molte persone anche la sedazione palliativa può non essere una sufficiente risposta, perché in quel momento lì è chiaro che la persona non potrà essere più in grado di percepire, di essere senziente. Possiamo chiudere il nostro intervento perché ci sono importanti novità anche dell'ultima ora per quanto riguarda la sanità in Friuli Venezia Giulia. Ci saranno degli scioperi di quello che si è sentito in giro per protestare, no? Contro tagli e via dicendo. So che anche lei è un'iniziativa collegata da promuovere, no? La sanità in questo momento storico nostro del Friuli Venezia Giulia, Omar, è veramente messa a dura prova, nel senso che abbiamo i capisaldi anche della nostra sanità, che sono i punti nascita. Avete letto del taglio del punto nascita a San Vito al Tagliamento, dopo che
Federiga e Riccardi avevano giurato, spergiurato e garantito che non l'avrebbero toccato, è stato tagliato in una notte. Quindi anche lì le persone appunto di San Vito al Tagliamento e delle zone viciniori dovranno andare a partorire a Pordenone. Ma va bene così, nel senso che, cioè, voglio dire, va bene poco niente, perché chi ha fatto un percorso a San Vito al Tagliamento che dura quasi 9 mesi intende completarlo lì, è una cosa normale, no? Non è che dobbiamo fare i nomadi della sanità per girare da tutte le parti fuori e dentro regione. E la seconda parte è quella che riguarda il pronto soccorso. Noi il giorno 28 novembre a Udine, il giorno 28 novembre a Udine, nel Palazzo della Regione di via Sabbadini, dalle 9 alle 10:30 incontreremo i cittadini proprio per condividere con loro 10 domande sul futuro del pronto soccorso di Udine, che come sapete essere un luogo fondamentale, importante per tutta la provincia di Udine. E ne discuteremo con la cittadinanza, riteniamo che sia fondamentale anche raccogliere la voce dei cittadini che altrimenti più che scrivere agli URP, agli uffici relazioni col pubblico o qualche lettera a qualche direttore di quotidiano, sono veramente costretti a avere lunghe liste d'attesa, a sborsare di tasca propria soldi per esami o visite private o a muoversi in tutta la regione e fuori regione per avere il diritto alla salute. Bene, grazie Simona Liguori. Chiaramente questi sono argomenti che non possiamo chiuderli in 5 minuti, no? Saranno argomenti che verranno sicuramente ritrattati perché le novità sono dietro l'angolo e magari io direi la prossima settimana di sentire proprio dalla sua viva voce come è andato l'appuntamento del 28 novembre per sentire un po' anche la reazione delle persone, no? Per capire se effettivamente il messaggio è arrivato e se le persone che protestano sempre attraverso i social network abbiano, tra parentesi sottolineo abbiano e non hanno, ma dico abbiano, ecco, il coraggio di presenziare e mostrare la faccia, come si dice in questi casi, per ottenere quello che è il loro diritto garantito, ripetiamo, da una carta costituzionale non scritta dal sottoscritto o da Simona Liguori, ma portata a termine grazie ai padri costituenti che sono stati eletti a suffragio universale dopo il 1946. Poi sappiamo bene che siamo in Italia dove tutto è possibile, niente è impossibile. Grazie a Simona Liguori, buon lavoro e buon proseguimento, e un grazie ai nostri amici vicini e lontani per la visione e l'ascolto. Non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata.